Buonasera, benvenuti a questa edizione di TG Sicilia, i titoli del nostro telegiornale. A Piazza Armerina una quindicenne si toglie la vita impiccandosi. La procura apre un fascicolo contro ignoti per istigazione al suicidio. L'ipotesi è quella di revenge porn. Paura nella notte, a Comiso esplode un ordigno davanti alle pompe funebri, per fortuna nessun ferito. A Palermo incendio doloso in un reparto del Policlinico, un vigilante intossicato dal fumo. Centinaia di cittadini e di comitati civici di Enna, Caltanissette e Agrigento manifestano a Palermo per chiedere interventi contro la siccità, poi l'incontro con i rappresentanti della Giunta a Palazzo d'Orlea. Si intitola Vivi la Sicilia tutto l'anno, la nuova campagna promozionale che la regione siciliana ha prodotto per incentivare il turismo nell'isola anche nei mesi di bassa stagione. Calcio Serie B, Palermo a Frosinone per cancellare la sconfitta interna contro il Cittadella. Dionisi confessa: siamo arrabbiati, dobbiamo essere più efficaci. In Serie C il Catania domenica sarà impegnato a Crotone, la partita sarà trasmessa in chiaro da Telecolor. Ancora buonasera. Si indaga a Piazza Armerina per ricostruire gli ultimi momenti di vita di una quindicenne che ieri si è tolta la vita impiccandosi con una corda dell'altalena. La procura apre un fascicolo contro ignoti per istigazione al suicidio, centinaia i messaggi di cordoglio sui social. Il servizio di Orazio Longo. Una città sotto shock, così si presenta Piazza Armerina nell'Ennese dopo la tragica notizia del suicidio di una giovanissima, una ragazzina di 15 anni che si è tolta la vita impiccandosi con la corda di un'altalena nella casa di campagna di famiglia. Centinaia i messaggi di cordoglio sui social, il sindaco Nino Cammarata parla di ferita che lascia un vuoto profondo. Oggi è il momento del cordoglio, scrive in un post, ma sarà necessario come comunità riflettere insieme su quanto accaduto. Quello che stanno facendo in queste ore gli inquirenti, indagini per cercare di capire se dietro al suicidio ci sia un travaglio indotto da una o più persone che avrebbero fatto vivere alla giovane un momento di grande difficoltà o di vera e propria prostrazione, una qualche forma di bullismo culminata nel drammatico gesto. Per questo stanno ascoltando amici e compagni di scuola, parenti e insegnanti mentre si apprestano a passare al setaccio telefoni e supporti informatici. Sotto osservazione le chat e i messaggi alla ricerca di tutto ciò che possa fare luce sui tormenti della ragazzina che si era trasferita dal nord Italia con la famiglia solo qualche mese fa. Niente viene al momento escluso dagli investigatori. Si segue tra le altre anche la pista che l'avrebbe potuta vedere vittima di una illecita condivisione pubblica di immagini private e intime. La procura di Enna ha aperto un fascicolo contro ignoti con l'ipotesi di istigazione al suicidio. A scoprire il corpo della ragazza che era uscita in anticipo da scuola, frequentava l'istituto superiore, è stata la madre, di rientro dal lavoro. Inutili soccorsi, con il medico a bordo dell'ambulanza che ha provato a rianimarla per oltre mezz'ora. Paura a Comiso, esplode un ordigno davanti a un'attività di pompe funebri vicino al commissariato di polizia. Nessun ferito, ma ci racconta i fatti Veronica Barbarino. Paura nella notte a Comiso. Un ordigno esplosivo è stato collocato da ignoti davanti alla porta d'ingresso di un'agenzia di pompe funebri in via Attilio Regolo. L'esplosione ha creato un forte boato e allarmato i molti cittadini della zona. E a voi che cosa ha causato? Io avevo la macchina qua parcheggiata e mi ha rotto il parabrezza. E a casa? E i vetri di là sopra tutti li ha rotto. Ho sentito in campagna, ma nel Murecaccio sono 1,5 km. Erano le 2 meno un quarto. Le fiamme hanno subito avvolto i locali al piano terra, dove si trova l'agenzia, e l'onda d'urto ha causato la rottura dei vetri degli appartamenti limitrofi. Scattato l'allarme, sul posto sono intervenuti carabinieri e polizia, oltre ai vigili del fuoco che hanno domato l'incendio. Partendo dalla visione delle telecamere di videosorveglianza della zona, gli investigatori hanno avviato le indagini senza escludere nessuna ipotesi. Un vero e proprio deposito di scooter rubati è stato scoperto dalla polizia nell'ambito di costanti servizi di controllo del territorio a Catania. Il deposito si trova nei pressi di piazza Carlo Alberto, non raggiungibile dalle auto e quindi ritenuto meno esposto a sguardi indiscreti. I mezzi sono stati restituiti poi ai legittimi proprietari. State vedendo le immagini. E adesso ci spostiamo a Palermo, panico al Policlinico per un incendio divampato nel reparto di ostetricia e ginecologia. I vigili del fuoco hanno accertato che il rogo è di natura dolosa. Lorena Dolci.
Quando ha visto il fumo e le fiamme che stavano invadendo il reparto che ospita gestanti e neonati, il vigilante del Policlinico di Palermo in servizio a ostetricia e ginecologia non ci ha pensato 2 volte. Ha cercato di spegnere il fuoco, evitando il peggio, ma è rimasto intossicato ed è ricoverato in codice giallo. Le squadre dei vigili del fuoco hanno poi domato l'incendio, facendo una inquietante scoperta. Le fiamme erano partite da un mucchio di stracci imbevuti di liquido infiammabile, lasciati in un cestino dello spogliatoio del personale. Un incendio di chiara origine dolosa. E c'è un precedente. Alcuni giorni fa un altro rogo era divampato negli ex locali del Centro Qualità Rischio Chimico, che fa capo a Villa Sofia Cervello, ospitati per anni al Policlinico ma in via di trasferimento. Dentro c'erano ancora costosi macchinari che dovevano essere portati nella nuova struttura. Se si dovesse scoprire che anche quello è stato appiccato dolosamente, si allungano ulteriori ombre sulla gestione del centro, visto che ci sono voluti 8 anni per completare il trasferimento di quello che in tanti hanno definito il laboratorio degli sprechi, con macchinari costosissimi fermi e mai utilizzati. A Castiglione di Sicilia, nel catanese, il responsabile dello sportello CAF della UIL è stato malmenato nella sede del sindacato da un uomo che si rifiutava di pagare la tariffa obbligatoria per una prestazione richiesta. L'aggressore ha anche danneggiato gli uffici dell'organizzazione sindacale. La vittima è stata ricoverata per trauma cranico e toracico. Adesso parliamo del femminicidio di Lorena 44 anni fa a Furcisicolo. Il ministro Nordio acquisisce gli atti per vederci chiaro. L'autore del delitto potrebbe essere infatti messo in libertà, quindi vedersi cancellato l'ergastolo inflittogli grazie alle attenuanti dello stress da Covid. Francesco Triolo. Le carte del femminicidio di Lorena 40 finiscono sul tavolo del ministro della giustizia Carlo Nordio. L'acquisizione degli atti è stata decisa dopo l'interrogazione parlamentare della senatrice messinese di Italia Viva Daphne Musolino sul nuovo processo a carico dell'ex compagno della ragazza Antonio De Pace. Il ministro Nordio ha quindi chiesto una relazione alla Corte d'Assise d'Appello di Reggio Calabria, che si sta occupando in seconda battuta della vicenda per la mancata concessione delle attenuanti generiche nel primo giudizio. Lorena 40, la studentessa di medicina originaria di Favara nell'Agrigentino, fu uccisa nel marzo del 2020 a Furcisicolo dall'infermiere calabrese reo confesso Antonio De Pace in piena pandemia. De Pace, proprio con il nuovo processo a Reggio deciso dalla Cassazione nel luglio scorso, potrebbe vedere cancellato l'ergastolo inflitto al primo giudizio d'appello a Messina grazie a quella che è stata definita l'attenuante da stress da Covid-19. Secondo la Cassazione, infatti, i primi giudici d'appello che a Messina gli inflissero l'ergastolo non avrebbero valutato adeguatamente il contesto in cui maturò il femminicidio, cioè la pandemia, un orientamento, quello della Cassazione, che a luglio aveva provocato una vera sollevazione nazionale e che nella sua interrogazione parlamentare al ministro Nordio la senatrice Musolino aveva bollato con parole durissime. E restiamo in qualche modo nel messinese perché è in corso una tracimazione lavica sullo Stromboli, segue l'intensificarsi dell'attività di spattering dell'area craterica nord e provoca il rotolamento di materiale lavico lungo la sciara del fuoco e fino alla linea di costa. Il fronte del flusso lavico si attesta al momento nella porzione superiore della sciara del fuoco. Oggi è giorno di protesta per la crisi idrica. La Regione ha incontrato cittadini di Enna, Caltanissetta e Agrigento che hanno manifestato davanti a Palazzo d'Orlean. Ha messo a punto la Regione invece degli interventi pronti per partire, pozzi, autobotti e reti idriche. Queste sono le priorità della Regione. Il servizio di Roberta Lunghi. La perforazione di nuovi pozzi, l'acquisto di autobotti e vari interventi sulle reti idriche grazie a stanziamenti di circa 100 milioni di euro complessivi, il rifacimento delle reti idriche nelle città di Agrigento e Caltanissetta. Eccoli gli interventi assicurati ai manifestanti di oggi davanti Palazzo d'Orlean, cittadini e associazioni delle province di Caltanissetta, Agrigento ed Enna, dall'assessore regionale dell'energia Roberto Di Mauro, il capo di protezione civile regionale Salvo Cocina, il capo di gabinetto della presidenza della regione Salvatore San Martano, che hanno incontrato le delegazioni proprio dopo i cori vibranti davanti Palazzo della Regione.
Con l'innaffiatoio facciamo le docce per risparmiare l'acqua. Scusi il francesismo, incazzate, perché non è normale nel 2024 avere l'acqua ogni 6 giorni solo per l'incapacità e l'inadempienza di gestori. Assicurare la disponibilità di acqua a tutti i siciliani e alle attività produttive è una priorità assoluta del mio governo e continuiamo a lavorare senza sosta per questo. Ha commentato così il presidente della regione Renato Schifani, non presente alla riunione perché impegnato in aula all'ARS per l'esame del disegno di legge sulle variazioni di bilancio. È stata inoltre ribadita la determinazione del governo Schifani a riattivare attraverso procedure d'urgenza i 3 dissalatori di Porto Empedocle, Trapani e Gela e installare 3 moduli temporanei di dissalazione entro giugno. Nella zona del foce del fiume Salso, nell'Agrigentino, a Licata, per la precisione, la Regione ha avviato i lavori che si sono resi necessari dopo le alluvioni e le mareggiate del 19 e 20 ottobre. La forte erosione della costa mette infatti in pericolo il vicino depuratore di acque reflue di Contrada, Ripellino. Adesso cambiamo decisamente argomento. L'auto della scorta di Giovanni Falcone esposta in Piazza Duomo a Siracusa. Tantissimi giovani ricordano la strage di Capaci. Il nostro TG Tina Montinaro, vedova di uno degli agenti assassinati con il magistrato e la moglie Francesca Morvillo, ci racconta in questo servizio Francesco Aloi. 5 nomi, 5 persone uccise dalla mafia. Nella Quarto Savona 15 viaggiavano il giudice Falcone con la moglie e i 3 agenti di scorta. Oggi è esposta in Piazza Duomo a Siracusa. La strage di Capaci è sempre viva. La macchina ci fa rivivere quei momenti che nessuno vuole ricordare, perché sono dei momenti appunto che proprio drammatici. Io quando ho visto la macchina sono rimasta un po'... sono venuti un po' i brividi in realtà. È la prima volta che quest'auto arriva in città, una testimonianza importante di quanto è accaduto, che anche i giovani devono ricordare. Nonostante la pioggia, loro sono qui. Un'immagine davvero toccante, perché ti fa capire dove parecchio tempo fa poteva arrivare la mafia, che al giorno d'oggi può succedere anche la stessa identica cosa. Ci fa capire la gravità, quanto può essere cattivo il genere umano. Lei è Tina Montinaro, moglie di Antonio, caposcorta di Falcone. Quanto ha vissuto lo porta in giro per l'Italia, soprattutto ai ragazzi. Gli eroi dei giorni nostri sono proprio loro, chi ha perso la vita per lo Stato lottando contro la mafia. Sì, sono i nostri eroi. Per me era innanzitutto mio marito e il padre dei miei figli. E diciamo che i ragazzi li devono vedere sempre come esempio, perché sono uomini che hanno fatto il loro dovere. Perché tutto questo non può essere dimenticato. Adesso parliamo dell'estate infinita in Sicilia, l'autunno tra tuffi a mare ed escursioni. E arriva così il nuovo spot della regione per attirare turisti in bassa stagione. Il servizio. Prendi un gruppo di giovani turisti che abbandona il freddo del nord Europa e gode in libertà del nostro clima. Si chiama Estate Infinita, si legge destagionalizzazione. L'altra faccia del caldo e della siccità che asseta cittadini e campagne siciliane fa sorridere i pallidi visitatori in cerca del sole. Con il nostro autunno qui si apre lo spot della regione che mostra tuffi fuori stagione e mare blu tra le bellezze senza tempo dell'isola. Vivi la Sicilia tutto l'anno è la campagna promozionale che la regione siciliana ha realizzato per attirare turisti anche nei mesi di bassa stagione. Un obiettivo da sempre inseguito, ma che si scontra puntualmente con i mogugni degli operatori che non ce la fanno da soli a sostenere l'apertura tutto l'anno di hotel o stabilimenti balneari. Ci aspettiamo molteplici e tangibili benefici, promette questa volta Schifani, per uno settore da sempre trainante per la nostra economia. Uno spot destinato all'Italia, all'Europa e ai paesi extra Unione Europea, diffuso per 8 settimane su piattaforme di diversa natura. La campagna punta soprattutto a Francia e a Germania, ma anche a Regno Unito e Stati Uniti. Se a novembre sarete nella Grande Mela, vedrete passare questo spot anche sul mega display di Times Square, dal romantico autunno a New York al caleidoscopico autunno in Sicilia. Adesso parliamo di Fruttech, il grande evento fieristico del Mediterraneo dedicato al tema dell'agricoltura e alle innovazioni tecnologiche. Sarà nel polo fiere a Mister Bianco dal 28 al 30 novembre. Il servizio di Desiree Ferlito.
Frutec 2024, l'evento fieristico del Sud Italia dedicato alla transizione agroalimentare. Dal 28 al 30 novembre nel polo fieristico Sicilia Fiere a Mister Bianco di scena le eccellenze agroalimentari che vengono prodotte su tutto il territorio nazionale, strizzando l'occhio ai prodotti regionali, con la valorizzazione delle produzioni biologiche dall'agricoltura alle innovazioni tecnologiche. Frutec vuole valorizzare quelle che sono le eccellenze del territorio, tutto quello che il territorio con vocazione agrumicola, appunto la Sicilia, quello è, riesce a produrre, e con la fascia del trasformato e non solo, avendo una parte internazionale che sono i buyer internazionali che abbiamo coinvolto per l'esportazione dei nostri prodotti, Sicilia Fiera punta appunto all'internazionalizzazione dei nostri prodotti. 3 giorni intensi tra networking e incontri, una vetrina importante dove scoprire le novità in questo campo. C'è stato un coinvolgimento importante della comunità scientifica nazionale affinché vengano qui da noi, in questa terra meravigliosa dove l'ortofrutta ha un valore assai importante, a raccontare tutto quello che è l'innovazione. Frutec guarda al futuro e si pone l'obiettivo di diventare un luogo di scambio, confronto e soluzioni, proprio all'indomani dell'approvazione del bilancio in giunta che destina importanti fondi per il settore agricolo. Siamo ancora immersi in una siccità che è stata terribile e quindi è chiaro che in situazioni di questo tipo il sostegno finanziario alle imprese agricole è uno degli strumenti più efficaci per combattere la siccità. Il futuro è nella terra che calpestiamo ogni giorno. Per questo Frutec, oltre che agli imprenditori del settore, si rivolge soprattutto ai giovani, perché i ragazzi non dimentichino che il territorio è una risorsa indispensabile, sia in tema di produttività che di sbocco lavorativo, in un territorio dalla fortissima vocazione agricola. E adesso la musica con Atlantide, torna in Italia dopo una serie di concerti in giro per il mondo. Alberto Urso, dalla vittoria di Amici ai successi nelle radio italiane col suo pop lirico, il servizio. Nel 2022 la sfida oltre confine. Alberto si unisce ai canadesi The Tenors, uno dei gruppi musicali più importanti a livello internazionale, potendo così portare la propria musica in giro per il mondo. Adesso ci fermiamo, una piccola pausa, poi il calcio con il Palermo e il Catania. Ancora ben trovati, nella seconda parte del nostro telegiornale parliamo di sport, di calcio. Cominciamo con il Palermo, con la Serie B. Palermo che dopo la sconfitta interna con il Cittadella prepara la trasferta contro il Frosinone. Il tecnico Dionisi oggi in conferenza stampa ha confessato: siamo arrabbiati. Marco Ulla. 3 giorni dopo la disfatta casalinga contro il Cittadella e 2 giorni prima dell'anticipo con il Frosinone, l'allenatore del Palermo, Alessio Dionisi, prova a tirare fuori l'orgoglio. Sa che l'obiettivo stagionale è la promozione in Serie A e sa che i 16 punti racimolati in 12 partite sono pochi, come pure che la distanza dal primo posto, occupato dal Pisa a quota 27 punti, sembra ormai abissale. Siamo arrabbiati e lo sono, perché le cose non stanno venendo per quello che stiamo facendo, per quello che stiamo producendo, per come ci stiamo allenando, perché se prima dovevo spingere per far di più, ora dobbiamo spingere per essere più efficaci in tutte le zone del campo, perché realmente abbiamo concesso anche poco ma abbiamo preso gol, quindi vuol dire che di squadra potevamo lavorare meglio per non concedere quella situazione pur avendo concesso poco. Quindi rimarcare un errore forse delle volte non è la cosa migliore, però andare a cercare di migliorare dove si può migliorare, quello sì, perché noi di miglioramenti ne dobbiamo fare. Sono qui per fare la storia del Palermo, ha aggiunto Dionisi, che al di là di come finirà il match di venerdì allo Stirpe non rischia l'esonero. Il tecnico in avanti potrebbe tornare a schierare Brunori dal primo minuto con Insigne e Di Francesco. In difesa non dovrebbe esserci Nicolao, al centro dovrebbe essere confermato Nedelciaru, con al fianco Ceccaroni. Adesso il Catania che affronterà domenica una partita che sa già di spartiacque, giocherà contro il Crotone in trasferta. I rossazzurri devono ritrovare la via del gol. La gara contro il Crotone sarà trasmessa in diretta e in chiaro su Telecolor. Marco Carli.
Ritrovare la strada del gol, l'obiettivo più importante del Catania nella prossima partita con il Crotone. I rossazzurri fino ad ora sono a quota 15 realizzazioni totali, di cui solo 4 in casa. In trasferta invece gli etnei hanno trovato la via della rete in 11 occasioni, un dato incoraggiante in vista della partita dello Scida. I rossazzurri, distaccati 9 punti dal Benevento capolista, pagano indubbiamente la frenata di questa fase di stagione. Quando il calendario paradossalmente sembrava più facile, gli etnei hanno invece rallentato. La cosa, che da un lato stupisce, è spiegabile tatticamente. Al netto degli erroracci individuali visti col Messina, il Catania soffre in questa fase quando gioca contro squadre chiuse, soprattutto da quando sono assenti i centrocampisti chiave in grado di rompere il gioco avversario. E in tal senso è incoraggiante vedere Sturaro che lavora per provare a rientrare nel più breve tempo possibile. Per lo Scida tornano Quaini e Guglielmotti, c'è anche De Rose pronto a giocare qualche minuto a Crotone, così come D'Andrea, anche lui alla ricerca del gol perduto. Già, perché i dati parlano di un Catania comunque pericoloso, ma gli sprechi sono stati tanti, soprattutto con il Messina. Si lavora dunque per trovare la quadra in attacco. Ci proverà Toscano contro un Crotone che proviene da 5 risultati utili consecutivi. Squadra che rispetto al Catania cerca maggiormente il tiro da fuori. Difensori e portieri avvisati, anche se in questo caso i dati parlano a favore degli etnei, terza miglior difesa del girone con 9 gol subiti. Crotone-Catania sarà ancora su Telecolor. Seconda partita consecutiva in chiaro. Dopo il derby con il Messina verrà trasmessa in diretta la partita dello Scida, in programma domenica alle 19.30. 4 ore live a partire dalle 18.30 con la presentazione dell'incontro e le voci dei protagonisti, il racconto del match e un ricco post-gara con le interviste in anteprima ad allenatori e giocatori. Questa è l'ultima notizia, il nostro telegiornale finisce qui, vi ringraziamo per averci seguito e vi auguriamo un buon proseguimento di serata.